Ciao a tutti, sono Paolo Faragò, non vi parlo in qualità di calciatore ma in qualità di grandissimo esperto di musica, quale effettivamente sono e vi dico semplicemente di andare ad ascoltare e a scaricare il nuovo pezzo del mio amico Niki Valvano, Estate di Merda, vedrete che non ve ne pentirete. Un abbraccio!